Ciao amici di Fanblog Italia, bentornati sul canale YouTube. Oggi grazie agli amici di whatg.com, sito internet che vende tastiere meccaniche professionali e non solo, vi porto la recensione di lei, la nuovissima tastiera James Donkey A3. Ragazzi, scopriamolo insieme, ovviamente, dopo la sigla. La James Donkey A3 arriverà con questa confezione bianchissima, un pochettino di specifiche, un pochettino di funzionamento dei tasti nella parte posteriore. All'interno abbiamo un comparto unboxing abbastanza ricco, perché troviamo la chiavettina 2.4 GHz, perché questa tastiera si connette anche 2.4 GHz. Abbiamo il cavo USB Type-C rivestito in nylon, perché questa tastiera funziona anche ovviamente cablata Type-C USB-A, quindi quella un pochino più grande. Oltre alla connessione Bluetooth 5.1, quindi abbiamo tre tipi di connessioni diverse su questa tastiera. Trova spazio anche l'estrattore per i keycaps e l'estrattore per i nostri switch, perché questa tastiera è hot swap 100%, tutti i tasti sono hot swap. Sono specifiche da dire chiaramente, perché chi vuole una tastiera pro la vuole sempre hot swap. Poi c'è una manualistica, seppur non vi è la lingua italiana, comunque c'è l'inglese che è fondamentale e ci spiega tutte le combinazioni dei vari tasti sia per Windows che per Mac. Ragazzi, questa tastiera è compatibile con entrambi i sistemi operativi. Scopriamola insieme. Ecco la James Donkey A3, è una tastiera pro, quindi una tastiera dall'ottima dotazione sia hardware sia software. Perché? Perché si può scaricare il software direttamente dal sito di WhatGeek. Trovate in descrizione in basso appunto su questa tastiera, io vi lascio tutti i link. Vi è il sito, vi è il link per scaricare il software che ci permetterà di fare le macro, di dare una seconda chance ai nostri tasti per effettuare un'altra operazione anche in base al profilo, quindi si può cambiare davvero tutto. Si può personalizzare il knob, perché questa tastiera, ragazzi, ha il knob cliccabile. Io l'ho lasciato di default, quindi un click muto e volume appunto al mio computer, e qui con la rotellina che va a scatti si sente proprio la qualità meccanica di questo tasto. È fantastico, mi permetterà di regolare il volume, ma è personalizzabile anche lato software. Si possono cambiare ovviamente tutte le luci, la velocità e quant'altro. Comunque è possibile fare questo. L'hardware è di qualità, è una tastiera seppur grandicella, comunque resta sempre una compatta 75%. Abbiamo 81 tasti più un multifunzione, come già vi ho detto, il nostro knob. E io vi parlo di switch, perché qui sotto abbiamo i Gateron G Pro 2.0, quindi switch di alto profilo. Nel mio caso ci sono i silver linea, ma dal sito WhatGeek sarà possibile alcune volte poter scegliere anche i white o altre configurazioni. Io ho preferito farmi spedire il sample con i silver, perché adoro questo suono che rilasciano. Abbiamo i tasti in PBT keycaps, quindi le lettere non saranno trasparenti. I tasti sono ben fatti, ben spessi. Nel mio caso sono Havana, una sorta di beige con i numerini in rosso. Invece la seconda fila di numeri di funzioni saranno in grigio.
si vedono bene, ecco, di notte con la retroilluminazione della tastiera un pochino alta magari si farà un pochino difficoltà, ma è normale, con i tasti PBT comunque si possono cambiare, quindi potete tranquillamente cambiare. Abbiamo anti-ghosting su tutti i nostri tasti, vi ho già detto che sono hot swapple, quindi completamente, ragazzi, personalizzabili sia PBT, quindi keycaps, che i nostri switch, e abbiamo uno stabilizzatore a piastra in metallo all'interno, quindi abbiamo un plate mounted super stabilizzata, davvero super resistente, e ovviamente parliamo di un prodotto shockproof perché abbiamo un gasket pro. Per gli intenditori, diciamo, delle tastiere meccaniche, sapete a cosa mi riferisco, è una tastiera davvero ultra resistente che funziona davvero, ragazzi, bene. Abbiamo tantissimi giochi di luce, vi faccio vedere, state vedendo qualcosa qui all'interno di questa recensione. È possibile cambiare, oltre al gioco di luce, anche la velocità e anche la luminosità, e ovviamente si potrà cambiare il tipo di effetto, il tipo di colore in base alla singola modalità, molto semplice. Si connette Bluetooth, si possono accoppiare fino a 3 dispositivi contemporaneamente. Io l'ho usata con chiavetta USB, quindi 2.4 GHz sul mio Mac mini e funziona alla grande. Invece sulla mia macchina Windows, oltre a fare una prova così con il Bluetooth, la uso principalmente con il mio cavo, quello che io uso su ogni tastiera, perché io generalmente ho un buon cavo sempre montato e poi cambio solo la tastiera. Ma in confezione troverete il cavo che è davvero, ragazzi, di ottima qualità, completamente disassemblabile. Vi è anche il cacciavitino per cambiare alcune guarnizioni in confezione e vi è anche la brugolina per poterla appunto disassemblare. Abbiamo i piedini regolabili in 2 modalità per poterla eventualmente rialzare. Comunque, se non si usano, ci sono dei piccoli piedini, delle basettine antiscivolo che la rendono davvero super stabile. Amici Phone Italia, questa tastiera davvero, ragazzi, mi ha stupito per la qualità costruttiva in primis, mi ha stupito perché tutto l'interno è rivestito in gomma EVA per non far trapelare suoni al di fuori di quelli dei tasti, quindi il suono dei tasti sarà molto secco, preciso, e anche i tasti in PBT permettono una scrittura molto veloce. La corsa è abbastanza corta con questo switch rispetto ad altri switch e il rumore sarà contenuto. Invece qui nella parte, quasi dimenticavo, vi è la porta USB, c'è anche un indicatore quando la metteremo in ricarica, perché abbiamo una buona batteria, una batteria che per quel poco che l'ho usato in Bluetooth, in una settimana non sono riuscito a scaricare la batteria. Poi dipende dalla luminosità, dagli effetti, ovviamente da quanti tasti battete quando scrivete. Io la consiglio per il gaming principalmente, perché per il gaming va alla grande. Ho giocato e con lei mi sono davvero divertito tanto, ma la consiglio anche per chi vuole scrivere, perché è una tastiera, ragazzi, velocissima. Io vi lascio in descrizione tutti i link all'acquisto da whatgeek.com, vi lascio anche un mio codice sconto personale del 10% che farà sempre piacere. Le spedizioni dovrebbero essere comunque gratuite, si può pagare PayPal, quindi date un'occhiata, ragazzi, perché è un sito che merita di essere almeno guardato per noi appassionati delle tastiere comunque meccaniche. È una 75% a 81 tasti che mi sento, ragazzi, di consigliare. Io vi ricordo come sempre di lasciare un bel pollicione in su, di iscrivervi al canale e ovviamente di venirmi a trovare su Telegram, tech.offerti, mio canale ufficiale con tantissimi codici sconto. Ci vediamo come sempre in un prossimo video e grazie per il vostro tempo. Ciao!